5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, sinistra, 90, 20, inversione sinistra, non tagliare, per, destra 2, 50, all'albero, ritarda, destra 2, occhio esterno, subito accenno, sinistro lungo, destra 4, diventa 3, in, sporco, non tagliare, sinistra 4, lunga, 4, lunga, sporca, per, sinistra 3, sporca, non tagliare, accenno destro, per, destra 4, diventa 3, fidati, 50, destri, in, sinistra 3, lunga, lunga, sporca, non tagliare, 20, sinistra 3, sporca, per, destra 3, occhio interno, sporca, per, accenno sinistro lungo, sporco, 30, sinistra 4, sporca, non tagliare, occhio, per, attenzione, destra 3, scende, tieni, 100, sconnesso, a rail, sinistra 2, sinistra 2, per, destra 2, sporca, sconnessa, 50, sinistri, per, attenzione, alle piante, sinistra 2, gira, occhio, accenno destro, 20, tornante destro, scende, per, accenno sinistro, per, per, molta, attenzione, alle piante, storte, ritarda, destra 2, chiude, occhio, 30, sinistra 3, lunga, occhio all'interno, eh, 50, sinistri, accenno sinistro, 20, destra 3, chiude, fidati, 100, accenno sinistro, in destra 4, in destra 4, occhio, in sinistra 4, fidati, sporca, accenno destro, per attenzione, sinistra 2, 2, occhio, 50, destra 3, apre, per, sinistra 2, 50, accenno sinistro, destro, 30, arraile, destra 3, lunga, lunga, 2, tempi, fidati, 20, accenno sinistro, sporca, diventa sinistra 2, occhio, 2, occhio, in, destra 3, per, sinistra 4, 30, fidati, destra 4, per, attenzione, alla destra 2, occhio, accenno destro, umido, sinistra, 2, gira, scivola, 2, gira, scivola, per, accenno destro, sinistro, 30, ci sta, eh? Sì, sì, poi non ci sta da nessuna parte. Sì, sì, poi non ci sta da nessuna parte.